Passing grade. Lead harder. Salve a tutti ragazzi e benvenuti da Shiva in questo nuovo video di Octave Travel. Bene, vi ho fatto vedere l'equipe che sono stato un po' in giro a farmare. Mentre farmavo ho trovato cose, quindi ve le ho fatte vedere esattamente dove. Ho cominciato dal punto A arrivando al punto B, così almeno vi ho fatto vedere bene la strada senza problematiche. Adesso ero qua, di nuovo qua, come ce l'avamo lasciato nell'ultimo episodio, per andare a vedere un po' di cose. Quindi insomma andiamo a vedere di rubare. Sono salito ancora di un altro livello con Tyrion. Non ho ancora usato le noci, ho provato a vedere che differenza ci fosse, che sia col mago. Gli ho messo tutte le noci, ovviamente ho salvato e poi ricaricato, non le ho usate, per vedere un po' la differenza. C'è, ma non così esagerata da giustificare adesso l'uso. Magari a livelli molto alti ci sarà molta differenza, oppure forse no, o forse è più consigliabile farlo adesso che siamo bassi. Non so cosa dirvi a riguardo, però di differenza abissale non ne ho vista, ecco, diciamo così. Sicuramente la differenza c'è, si nota, ma non così esagerata. Come vedete non le ho mai usate, quindi ne ho di queste magiche, ho provato a usare tutte 5, e sì, c'è un po' di differenza, che mi sembra un 80-100 di danno base di magico a Cyrus cambia, che a livelli bassi tanto, a livelli alti non è un cazzo, quindi insomma alla fine ho usato solo queste non l'ho usata. Poi ho provato altre cose, ma ne ho così poche nutrienti. Ne ho un'altra che avevo 5, mi sembra questa. La sfuggente che l'ha schivata, tutta differenza non l'ho notata, diciamo, ecco, per adesso direi che le tengo. Poi quando magari ne avrò 10 se riesco a arrivarci, che non so neanche, le proverò. Vabbè, andiamo a vedere di indagare, vediamo un po' cosa salta fuori. Uno scontro locale, questa è sicuramente una cosa buona. Una donna impiegata alla locanda di Pietregida ha scelto di lavorare a contatto con i clienti per incontrare l'uomo dei suoi sogni, ma ancora oggi attende il bacio della dea. Vendetta è convinta che un impiego in taverna le avrebbe portato maggior fortuna. Vendetta, è vendetta, ci potevamo sì, cioè, sì. Ho provato anche a sfidare un po' di gente per vedere se mi dava degli item, non qua, ovviamente non ho fatto niente qua, in altri lidi, diciamo, anche quella, come si chiama, qui avevo sfidato dove eravamo prima con Tyrion, vediamo un po' se la trovo. Qua ho sfidato quella lì, quella vecchia, che era potentissima, ci ho messo una vita, alla fine mi ha fatto entrare e mi ha dato 10.000 di gold. Ovviamente ho ricaricato, ho lasciato perdere perché lo faccio con voi, però sì, non so se dire vale la pena o meno, perché 10.000 sì, sono tanti, però si fanno anche in fretta, e quello io ci ho messo un quarto d'ora a batterla, quindi non lo so. Vabbè, faremo più avanti quando sono più potente, perché non vedo il motivo di farlo adesso per spenderci un quarto d'ora per 10.000 gold, ecco, che sono tanti per carità, però parliamoci. Questa è Pietregida, la principale città degli altopiani. Qui hanno sede le
legatorie più importanti al mondo. Incontrerai schiere di artigiani durante la tua permanenza e non vedo l'ora. Vediamo quanto mi fai pernotare adesso. 209 è già più modesta come cosa, ma la farei anche perché ho fatto un po' di combattimenti, così mi sono rigenerato e siamo a posto. Ho visto build su line di Super Dodge, cioè che schivavano praticamente l'impossibile, e sarebbe stato bello farlo, però a discapito poi del danno, per carità non subiamo mai danno, quindi possiamo farne quanti ne vogliamo più in là. Sarebbe da valutare, però devo vedere come impostare ancora il gameplay, perché ancora non ho un quadro generale finché non ho tutto nel gioco in mano. PA50, ok, difesa fisica elementale, va bene, non mi dispiace. Vediamo cosa ha da dirci il signore. Hai mai sentito parlare della tomba dei re di Ventus? Secondo alcuni si trova la tomba dei re. Eppure quel luogo è noto soprattutto per gli orribili mostri, altro che tombe reali. Qui c'è effettivamente che sia questo? Tombe dei re, esatto. Ci sono andato a fare una visita mentre stavo farmando, girando, proprio all'entrata. Mi ha fermato, ed è un livello più alto, mi sembra 21 come incontri, o 27, una roba del genere, mi sembra più 21. E ho trovato 2 Kate, ho detto ma porca vacca, allora possono succedere queste cose, che capitino i 2 Kate. Sì, però avevo anche preparato la clip, ma alla fine sono stati veloci, perché era il secondo e il terzo turno. Il primo era Tyrion che non aveva niente, e quindi quando è capitato loro sono sfuggiti. Non l'ho registrato perché il microfono si è rifiutato di sentire ciò che avevo da dire e quindi non ho registrato. Ci vuole pazienza, cazzo, 2 Kate mi sono sfuggiti, mi è voluto un sì atomico. Andiamo avanti che è meglio. Vediamo cosa dice il signor. Oh, salve. Un uomo snello e con sembianze ben definite. Studia con passione le tematiche più inusuali, come il mondo dei morti, i cimiteri citati nei racconti popolari o i luoghi in cui dimorano le creature fantastiche. Vanta profonde convinzioni, anche se nessuno saprebbe dire esattamente riguardo quali argomenti. Beh, svitato completamente. Beh, mi fa piacere, insomma, che sia un uomo così colto. Vediamo un po' di fare anche altro. Oh, c'è una cesta. Carità buona. O una sì, posso fare poco qui. C'è poco da dire. Vabbè, andiamo pure avanti. Poi, salve, lei è? In cima alla scalinata troverai il quartiere nobiliare, fiore all'occhiello della nostra città, e mi fa piacere. Vediamo un po' cosa ci dai. Che ne ho così pochi che mi ci voleva proprio. Ma porca vacca. Vediamo se mi dai qualcosa di buono. Un oggetto da scorta è stato carino. Quando una donna lo ha derubato della sua intera fortuna, è diventato paranoico, al punto da nascondere i suoi beni e tutto il denaro rimasto. Sfortunatamente, non riesce a ricordare i luoghi in cui ha disseminato le sue ricchezze. Beh, complimenti. Un po' di fosforo. Grazie, molto gentile. Non c'è nascosto. Adesso vediamo se noi lo troviamo quello che lui ha nascosto, perché è qua, è qua. Ok, portamonete con le... Ok, nella clip che mi ho fatto vedere c'era una di queste qui da raccogliere che non ho raccolto, che dopo ci andremo. Anzi, vi faccio vedere se non mi dimentico. Tanto ci ritorniamo. Era qua, se non sbaglio. Infatti sbaglio, non era qua. Era qua dove c'era Tyrion. Così lo prendo un attico e non mi confondo più, vedete qua. Che l'avevamo trovato ma non l'avevamo preso. Ok, portamonete, ci vuole tanta pazienza, lo sapete. Vediamo, eravamo a Pietra, a Ruvia, no, eravamo qua a Pietregida, mi sembra. No, scelte, non ce la posso fare. Ok, andiamo di qua. E io qua non ero entrato? No, a quanto pare no. Quanta bella gente. E tutti bambolati lì, bloccati. E porca vacca. Vediamo cosa da dirci. Beh, cosa da darci più che altro. Va bene. Tutte robe buone, non metto in dubbio. La legatoria in cui lavoro è la più grande della regione. Beh, mi fa tanto piacere che tu lavori qui. Beh, non c'è anche un cazzo, però. Un artigiano della più importante rilegatoria della città. Si è avvicinato al mestiere a causa delle sue scarse capacità di socializzazione. Da allora, intesse rapporti solo con i mercanti o gli acquirenti di libri. Triste. Grazie, molto gentile. Per carità, è stato lei gentile. Vediamo un po' di andare da altre parti. Salve, lei è un signore, sa? Certo che lo sa, è un signore. Allora, vediamo un po'.
Scudo alto. Sarà anche alto, ma non scrivo un cazzo. Ma porca vacca. Vabbè, molto piacere. Vediamo un po' cosa ha da dirci. Tante cose. Un mercenario che si è ferito al ginocchio cadendo dalle scale nel corso di una missione. Ha deciso di stabilirsi in città dopo essersi innamorato della donna che l'ha accudito durante la convalescenza. Beh, che carino, è stato molto gentile. Non parlo. Questa città è famosa per le sue legatorie. Qui vengono in visita eruditi di tutto il mondo. Beh, troviamo un bastone, spero io, perché non lo prendo da una vita. E porca, è chiusa sto posto. Accidenti. Vediamo un po' che ha da dirci la signorina. Da queste parti vivono i comuni cittadini, ma il quartiere ospita anche negozi e i laboratori di corazzai. Beh, interessante come cosa. Vediamo bene, queste presto li userò perché quando ci sono dei mob particolari, sarà dei boss particolari, una mia premura usare. Ecco, vediamo cosa ha da dirci la signora. E ci dà anche l'arte del barattolo. Ecco la spagnoleggiata. Una studentessa residente a Pietrejida. Dopo essersi fatta un nome come danzatrice in una città desertica, ha deciso di investire nella propria educazione. Il sostegno di una ricca famiglia, ammirata dal suo entusiasmo, le ha permesso di proseguire gli studi senza alcuna difficoltà. Beh, una spagnoleggiata da panico, vabbè, è andata così. Grazie, molto gentile. L'arte del baratto, che è l'arte di barattare i barattoli, ma porca vacca. Quindi io a lei ho parlato, sì, perché dice che il coso. Vediamo di parlare con lui. Questa città è suddivisa in quartieri delineati da pendii delle montagne. Gli aristocratici vivono sulla vetta in ville e magioni, mentre la gente comune abita a sobborghi disseminati di officine, quindi commerciale. Ok, benissimo, la M già va meglio e vediamo cosa da dirci. Speriamo che non spagnoleggi anche oggi. Una donna che ha vissuto in questa città per moltissimi anni. Si è rifiutata di partire persino davanti alla guerra che infuriava nella regione. I segni del conflitto le ricordavano i tempi passati, in particolare il suo defunto marito. Si chiama nonna calorosa, ma mi fa piacere. Grazie, molto gentile. E qui si va per gli altopiani e di qua si va per le ville, presumo. Vediamo se mi dice qualcosa. Le vette della di sa. Bene, visto che sopra c'è una quest, io farei prima di sotto. Dunque qui c'è la quest anche di Anit, però adesso la faremo poi. Adesso prima facciamo tutto bene quello che dobbiamo fare e poi vediamo. Allora, dovrebbe essere Anit, sì, infatti. Vediamo di alleggerire il signore. A volte non è quello che, scusate, quello che ho comprato, che ho pagato una scaterva di soldi. Ditemi di no. Porca vacca. Voglio piangere, posso piangere così, giusto per, che devo essere per forza una cosa così voluta, ecco. Vediamo un po'. Un oggetto nascosto, spero sia buono. Un carpentiere che esegue riparazioni in tutta Pietrejida. La storica cittadina ha visto giorni migliori, quindi la famiglia dei fondatori ha deciso di assumerlo per risolvere guasti o problemi di sorta. Di sorta, ok, grazie, molto gentile. Un oggetto nascosto che è di là. Adesso noi andiamo anche di pararci perché mi sono scordato. Allora. A nord sorge la villa, le ville, a ovest invece troverai l'ingresso, o forse dovrei dire l'uscita della città. È uguale, ingresso-uscita, se ce n'è una sola. E quella è, andate e ritorno. Ok, già la G mi fa piacere, vediamo cosa da dirci. Mentre lo tengo occupato, ma che voglio dire, posso esserti d'aiuto? Molto losco il signore, veramente tanto. Un mercante celebre per la sua astuzia. Sembra essere alla costante ricerca di nuove strategie per guadagnare denaro con il minor sforzo possibile, avendo sempre scrupolo di non sporcarsi le mani. Che persona affabile, proprio, molto gentile, grazie. Tu sei il solito losco, ok, va bene. Vediamo un po', c'è un po' da fare effettivamente. Vediamo cosa ha da darci lui. Polvere lenitiva. Oh, ma è molto bassa come cosa. Ok, la polvere lenitiva. Adesso io vado un attimo a usarla e ci diamo tra poco. Ed eccoci qua, l'ho usata, vediamo un po', così almeno la prendiamo. Almeno io so che sono passato, perché sennò... Ah, ce l'ho fatta.
Ok, vediamo cosa ha da dirci. Da queste parti lavorano tutti come ossessi, ma dovrebbero avere più cura della propria salute. È un coniglio da dare sempre questo. Sì, uno speziale di media età cura scrupolosamente la sua salute al punto da sembrare più giovane di quanto non sia realmente. Vabbè, è così. Quindi fatto. Io dunque potrei andare qua. Sono sempre gli altopiani, per me è sempre la stessa strada, sì, che passavo di là a sinistra, invece qui passo a destra, però la scalinata sempre quella è. Quindi vediamo il mercante se magari abbiamo un po' di fortuna, qui ci dà qualcosa, adesso non abbiamo ancora cose nuove, però questa mi piacerebbe tanto prenderle tutte, ma è un po' un problema. Lo farò, perché per competitivo, però, cioè, vi dico, già prenderne 20 e 70.000, prenderne 90 vuol dire che è tanto in più, vuol dire che sono almeno 300.000 butto lì, non ho fatto i conti. Comunque sia tanto. Vabbè, vediamo un po'. Oh, porca troia, l'abito del falco, che l'ho pagato tantissimo. Vabbè, l'ho pagato tanto tempo fa, vabbè, che dovrebbe essere quello che ho dato a Tyrion, se non sbaglio. Abito del falco, esatto. Vabbè, ne ho comprati 4 mi sembra, questo è il quinto. Va bene, ok, bene. Quest'uomo produce carta a Pietregida, città celebre per le sue storiche legatorie. La sua opera certosina, che gli permette di creare pagine di alta qualità e di identico spessore, gli è valsa un'eccelsa reputazione. Mercanti di tutto il mondo si recano da lui per acquistare i suoi prodotti. Oh beh, grazie, molto gentile. La carta è un materiale raro, fino a poco tempo fa scrivevano tutti sul pergameno, sciaboia. È interessante questa cosa. Il carrozzaio corazziere qui, insomma, vediamo quanto devo piangere adesso. No, precisione sì, per carità buona, però insomma, sì. Critico sì, arco adesso piangiamo, tanto. Qui fa critico, ma neanche tanto più, quindi dai, non posso piangere. Quello che abbiamo, diciamo, rubato, che poi ho comprato prima, è più potente di questo, quindi forse per la tipa che ha l'arco. Scudo, lo scudo forse per Ranit, che ne beneficia. 2004, ne ho già uno, però non so chi l'ho dato, quindi insomma, tanto resta sempre bene di più, si sa mai. Questo qua no, perché la schivata deve deficitare in tutti, perciò io la schivata la vorrei tenere un po' alta, anche se questo effettivamente è buono per alcune cose, ma per altre no. Forse no, Cyrus mi perdo 24, non posso assolutamente fare una roba del genere, e anche Alphen. Allora, vediamo un po'. Difesa normale, difesa limitata, schivata. Ecco, questo qui per Alphen potrebbe essere un'idea, e glielo prendo. Sì, perché così mi schivi un pochino, poverino, se no cavoli, cioè nella merda. Questa qui elementala, difesa fisica, difesa elementala, attacco elementalo. Dove cazzo mi scendi ancora? Oh, certo che gliel'ho messo buono, devo dire che la veste che abbiamo trovato è veramente ottima. Per Cyrus gli dà veramente tanto di attacco elementalo, quindi niente, abbiamo finito qua. Vabbè, ho risparmiato soldi. Vabbè, dobbiamo ancora prendere quelli che migliora, però sapete, ci tengo sempre dopo a guardarci. Allora, vediamo un po'. Mi sembra che le armi proibite siano incrementa attacco, siano molto buone. Le ho già sentite parlare di queste armi proibite, adesso non ho guardato dove trovarle, però so che quando ci sono ottime. Attacco fisico 310, velocità 120. Questo è sicuramente ottimo per Tyrion, perché lui ha un'abilità suprema divina, mi sembra si chiami, che è basata sulla velocità, e quindi è molto buono. Più la velocità è alta, più ne beneficia. A volte incrementa l'attacco fisico del bersaglio, può essere buono, però Tyrion non lo uso molto per attaccare, ma per togliere le debolezze e per condividere piace e cose così. Però comunque averlo alto non è male, e la velocità soprattutto, perché se gioca più spesso. Però non posso prenderla, proprio zero, quindi potrei solo comprarla, costerà sui 70.000. Teniamocela presente,
Più di questo non posso. E qui c'è un oggetto nascosto. Un uomo che rifornisce i fabbri con ferro di qualità proveniente dalla regione di Pietregida. Per aiutare la sua ragazza, ha acquistato uno spadone da suo fratello minore a un prezzo piuttosto elevato. Ha fatto una donazione in pratica. Un oggetto nascosto. L'ha nascosto benissimo, complimenti, era introvabile. Spada bastarda. La spada bastarda l'avevo già vista in vendita. Va bene, qui. Oh, si può entrare, ci sono rimasto male, pensavo non si potesse entrare. Vabbè, poi. E qui c'è tutta la parte sotto. Qui c'è una chiesa, non si può entrare. No, si può entrare anche qui. Salve signor Monaco, io vorrei parlarle. Mi fa parlare, grazie. Vediamo. PA ce l'abbiamo già. Però c'ha niente, no, pensavo fosse qualcos'altro. Protettivo, va bene. E questo illuminante, schivata più 20, va bene. Vediamo di parlarci anche. Sai che la pietrafiamma è discesa dai cieli? Elferic in persona l'ha condotta fino a noi e ha bandito da questo mondo il dio oscuro Galdera. Sembra quello del biscotti. Un oggetto nascosto. Forse era Galdera, vabbè. Un religioso di questa città, fervido appassionato di libri. Ha scritto un saggio che spiega con parole semplici i misteri della Sacra Fiamma e distribuisce copie della sua opera ai bambini. Beh, che carino. Grazie, molto gentile. Un oggetto nascosto. Spero sia nascosto meglio dell'altro, perché insomma non è visibile, quindi penso sia nascosto bene. Allora, vediamo un po' cosa dice il signor. Opera d'arte strabilianto. Questa non ce la posso fare. Vabbè, è sempre uno su... È sempre 4 su 10, 3,5, dai. Vediamo cosa ha da dirci, signore. Il cielo ti protegga, viandante. Posso esserti utile? Sì, mi sei stato tanto utile. Spero che costi tanto sta roba. Un affascinante rampollo di una famiglia di scultori. La sua elegante bellezza fa spesso strage di cuori. Completa ogni sua opera con un tocco dolce e raffinato, guadagnando in tal modo legioni di ferventi ammiratrici. Non riesce a dire C, non so perché, fa fatica. C gli dà fastidio, lo vedete come uno starnuto. Ok, andiamo un po'. Ottimo. Fungola. Inventario. Fungola spirituale. Chi è che ne ha bisogno? Lui, meno male. Ok. Perfetto. Vediamo cosa ha da dirci, signore. Ehi là, come va? Vuoi sentire una storia curiosa? Gira voce che in città resieda, l'idislessia, non ce la posso fare. Una diretta discendente della dinastia di Ventus. Non ne so molto di storie antichi o sovrani, ma non capita spesso di imbattersi in discendenti reali, no? Questa era una quest che ci aveva detto un tipo che se avessimo avuto notizie di questa dinastia di informarlo, quindi è interessante. E non c'è neanche niente. Abbiate pazienza, purtroppo sono dislessico, lo dico spesso, ma spesso non ci crede nessuno. E invece sì, lo sono. Un uomo estremamente socievole, quantomeno a prima vista. Trascorre il suo tempo raccogliendo informazioni ed è sempre aggiornato sulle ultime voci, ma nessuno conosce realmente la natura della sua attività. Già, purtroppo è così. Vediamo un po'. Questo c'è detto di Ventus, va bene. Abbiamo fatto tutto, prendiamo questo oggetto nascosto. Fungola spirituale, M però, bisogna dire che era una M. Di qua non c'è niente, c'è di qua che si può entrare, però non si può fare niente. Qui siamo già venuti. Io sono dislessico ma anche rincoglionito a quanto pare. Bisogna aver pazienza. Qui sicuramente bisognerà entrare. Ok, la M mi va bene. Vediamo cosa dice. Se vuoi procedere oltre dovrai passare sul mio cadavere. Se proprio è un invito, io non è che... Amico protettore di un uomo perverso, nulla di più, nulla di meno. Perfetto, grazie, molto gentile. Dopo passerò sul tuo cadavere, molto volentieri, insomma. Vediamo un po'. Mannaia! Però critico è buono. Mannaia rocciosa. Vediamo a chi posso darla, se posso darla.
penso sia molto peggio di quella che abbiamo. Così a naso, non è che io voglia sempre, però insomma no, è molto peggio. Che per carità il critico sale, ma scende tutto il resto. Ok. E vediamo un po' cosa ha da dirci il signoro. Niente di che. Questo giovane considera il leader dei criminali alla stregua di un fratello maggiore e sembra ansioso di seguirlo ovunque. Gli ha giurato fedeltà dopo essere precipitato oltre il ciglio di una strada ed essere stato soccorso da lui. Non è in grado di combattere come gli altri, ma nutre estrema fiducia nelle sue capacità di sarto e di cuoco. Beh, che strana persona. Vediamo se ha qualcosa da dirci. Che resti tra noi, ma il capo non è sempre stato così. Un tempo gli capitava persino di sorridere di tanto in tanto, ma da quando ha perso sua sorella Laila. Questo è il capo. Vediamo. Ok. Riduce i danni da vento subito. Questo mi piace. Quando riduce si dà l'immunità, sarebbe stato un pochino meglio, però insomma sia. Un chiassoso e pestifero scavezzacollo che causa sempre problemi insieme ai suoi amici. Un tempo si affidava a sua sorella, la sola parente ancora in vita e l'unica in grado di tenerlo in riga, ma da quando è rimasto solo sembra aver perso ogni freno inibitore. Ok, e vediamo. Questa è una quest che sicuramente vi dirà dei job intelligent, quelli qui che sì. Allora, vediamo un po'. Attacco fisico, attacco elementare. Oh, porca vacca! Signor Sirius, sto arrivando. Però tutti 80. Beh, ce l'ho fatta. Un attimo solo, perché io Sirius Black lo voglio assolutamente equipaggiare con questa cosa fantastica. Vado a deficitare, vero? Però cazzo, non mi aspettavo una roba del genere io. Vediamo un po'. Lo trovo, Attacco elementare c'è. Mamma mia, 100 è tantissimo, più delle noci che avrei usato. No, forse le noci arrivavo a 100 qualcosa, però è tanto in più. Perdo PA, è vero, e ne perdo tanti, lo so. Però mi interessa parecchio, perché io faccio tanto in più. Va bene, detto questo, possiamo vedere cosa ha da dirci. Parecchio. Un tempo. Questo anziano gentiluomo era un commesso viaggiatore. Oggi si guadagna da vivere vendendo le merci accumulate negli anni. Poiché ha dedicato la sua intera vita ai viaggi, non ha mai avuto modo di crearsi una famiglia, quindi ora è segretamente alla ricerca di un erede a cui lasciare il proprio negozio. Poiché, vabbè, grazie, molto gentile. E vediamo cosa ti dici. Quelle bestie bazzicano di continuo intorno al mio negozio e vi avventano senza ragione sugli ignari malcapitati, si intromettono nei miei affari e ognuno persino a minacciare e giungono persino a minacciarmi con violenza. Vado fiero della mia mercanzia, ma neanch'io entrerei in questo negozio se dovessi sopportare una simile violenza. Perché non se la prendono con qualcun altro? Che bella domanda. E qui noi entriamo in gioco. Vai, vediamo un po' se ce la facciamo. Vai. Dovrei farcela, Anita è abbastanza in alto. Più che altro indovinare le sue debolezze sarebbe già una cosa buona. Vediamo se Linde ce la fa in qualche modo. Guardo un attimo se riesco a trovarle, arrivo sulla wiki, così magari non faccio perdere tempo. Ok, ce le ho, però non le voglio usare, quindi andiamo avanti così. Ecco, c'ho questa. Questa viene raramente, però comunque buona. Scusate, sono arrivato a cap. Ti piacerebbe, come dicevo ce l'ho, che era questa e questa, però non volevo usarle. Linde è venuta lo stesso in nostro aiuto. Ok. Dovremmo avere 5.000 più o meno, forse un po' di meno. Comunque ce l'abbiamo fatta. Perfetto.
Cosa? Speri di fermarmi? Tornerò. Vegliardo, puoi contarci. Ah, aspetta, capo. La tua amicizia è stata preziosa, grazie per l'aiuto. Se mi dai anche un sempre qualcosa. Dove va? Ah, la ricompensa. È andata via. A quanto pare i miei problemi non sono finiti. In che senso? Che non sono finiti. Oh, ma si è liberata la stanza qui? Era già libera, vero? Sono ricognito io. Ok, questo è il corazziere che è sempre uguale. Dove sono finito? Sono finito da qualche altra parte. Perché lei evidentemente se n'è andata. Ecco qua, infatti è questo. Dicevo, mi sembrava strano. I suoi problemi non sono finiti perché lui è ritornato e effettivamente la quest c'è ancora. Porca vacca. Io provo a parlarci, vediamo cosa dice. È inutile, per quanto cerchi di allontanare quei tempisti si ripresentano sempre come l'erba cattiva. Nessuno può essere tanto ostinato senza un motivo. Che ci sia qualcosa dietro di lui? Signore, c'è qualcosa dietro di lei? Non mi sembra di vedere niente. Ma porca vacca, vabbè, comunque sia, se non vado erro, dovrebbe essere lui a memoria. Provoca. Vediamo se è lui, perché non mi ricordo. Vediamo. Standest thou against me? Then be hunted. Letting the hunt begin. Ok. Miss Ti piacerebbe, eh? Miss Ti piacerebbe tanto. Eccolo lì. Thou didst fight with courage. Esatto. Aiuto! Se ne va. Capo, è Tobias. Cosa? Maledetto Tobias, ha tagliato la corda senza neanche pagarci. Bella scusa, quel scansafatiche non ha mai lavorato un giorno in vita sua. Dubito che lo rivedremo mai e lo stesso vale per i nostri soldi. E quindi erano mercenari alla fine. Che sta succedendo? Oh! Ehi tu, cos'era quel trambusto? Quindi è stato Tobias ad architettare tutto. Ha soldato quei fannulloni per intralciare i miei affari. Sapevo che c'era uno scansafatiche buono a nulla che era, ma non lo credevo stupido al punto da tentare di intimidire i suoi colleghi mercanti. Beh, se non altro hai messo fine a questa insensatezza. Ti ringrazio. Anche se in fondo vorrei... Ah, ma i desideri sono infiniti come i granelli di sabbia in un deserto. Nessun problema. O hai già fatto molto, più di quanto sia lecito aspettarsi da chiunque. Io le ricompense... E se ne va sempre lui. Porca vacca. Ah beh, 5000 amuleto del... Amuleto del guardiano. Non ricordo cosa sia l'amuleto del guardiano. Amuleto del guardiano. Non lo trovo. A meno che non l'abbia messo in un altro luogo. Infatti, vedete, l'ha messo qui. Difesa fisica, va bene. Non ce l'avevo, mi fa sempre comodo avere qualcosa che non avevo, insomma. Che ci fai qua te? Ah, sì, tu sei. Voglio dire, posso esserti d'aiuto? Ma ha chiuso la porta? Perché ha chiuso la porta? Scusate, io volevo sapere se entrando succede qualcosa. Perché non mi ricordo se era aperta prima e quindi vorrei provare. Tu sei già morto, lo sai. Come Kishiro. Tu sei già morto e non lo sai. Non Kishiro, lui lo diceva, insomma. Era chiaro, no? Ok. Ciao. Vediamo perché volevo vedere dentro se c'è qualcosa. Ok. Sì, c'è lui.
And what's more, Io e il ragazzo ci siamo confrontati a lungo e ho deciso di prenderlo a lavorare qui fin quando non avrà ripagato i danni. Se darà prova di sé, potrei persino affidargli la mia attività un giorno. Dopotutto, il tempo passa anche per me. Da anni cerco qualcuno che sia in grado di sostituirmi. Certo, da un farabutto non è proprio il massimo, però se proprio mi piace la cosa. E qui c'è corazza chiodata. Deve fare un male cane se ti vengono addosso. Corazza chiodata. Vediamo un po'. Questa era libera? Che cazzo faceva? Difesa fisica? Ah, perché mi toglie la schivata, effettivamente, però, cavoli. Vabbè, corazza chiudata, eccola qua. Ne avevo già un'altra. Vabbè. Interessante, ho detto che c'era qualcosa. Quando sono davanti difficilmente non c'è qualcosa. Ok, adesso possiamo finalmente andare su. Andiamo a fare l'altra parte. Di qua. Dovrebbe esserci anche un punto save. Sì, è qua. E qua ci sarà un bel po' da fare, quindi tenetevi comodi, pronti a guardarvi lo spettacolo. Bene, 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 andiamo pure, iniziamo. Io inizierei da lei. La signorina stava andando, sì, calmati, è così che va. Allora, vediamo un po'. Pietà anima M e pietà è... No, non c'è fortuna incremento, ultimamente l'attacco fisico. Beh, ne abbiamo così poche. Vediamo cosa ha da decidere la signorina. I comuni cittadini riescono in fondo, residono in fondo a questa scalinata. È impegnativo scalare ogni giorno tutti questi gradi. Scalare? Salare? Vabbè, dai. Facciamo così. Indaghiamo. Aiuto col duro, beh, è carino. Una donna impiegata in una taverna. Ha scelto di lavorare a contatto con i clienti per incontrare l'uomo dei suoi sogni, ma ancora oggi attende il bacio della dea bendata. È convinta che un impiego in una locanda le avrebbe portato maggior fortuna. Proprio in bordello, di baci di più di tanti. Comunque sì, andiamo avanti. Aiuto a condurre. Salve, ci ho parlato, sì, la scalata della vita è quello che sì. Ok, vediamo un po'. Ruba. Oh, signora Anit, sto arrivando da lei. A volte riduce l'attacco elementale del bersaglio. Mi sembra un po' brutto come arco, però ci guardo lo stesso. Equipaggiamento Anit. Perché ho critico. Allora, io non mi ricordo più come si chiamava. Porca vacca, la vecchiaia è proprio brutta. Ma tanto brutta. Vediamo un po', critico 20. Critico 50. Ne avevo già diversi io di questi qua. Anche velocità 50 che l'ho messo lui, ok. Precisione. Io andrei più su precisione 50. Perché secondo me lei è meglio che sia precisa che sia critica. Facciamo così, dopo vediamo. Io vado sempre a momenti. Le strategie fatica a farle finché non ho il quadro completo generale, ecco. Devo ancora guardare l'arco del sguardo, Un esperto cacciatore dei territori circostanti. Ha imparato a non gettare via nulla e onora gli insegnamenti ricevuti trattando ogni singola parte delle prede e offrendo ai bisognosi le carni o le pelli in eccesso. Beh, nel cesso le mette, ok. Vediamo un po' sto arco, vedere se mi sembra sto arco sia meglio di quello che ho. Riduce l'attacco elementale, era quello lì, la fisica, no, mi sa che elementare è questo, o qualcosa di simile, comunque sia, non è uno tra i primi, ecco, vediamo che è così. Vabbè, pazienza. Poi, vediamo un po'. Voglio pensare un attimo a una strategia, perché io gli ho fatto quello che è il critico. A sto punto vado di precisione, che è questo. Mi conviene? Cioè, questo fa più precisione, scusate. Questo attacco fisico, ok. Io vado a mettere questo, che dovrebbe essere più precisione 74. E la precisione scende? Com'è possibile? Ah, perché questo è un altro. Questo ce l'ha lei questo. Ah, beh, giusto. Comunque sia, la combra ha precisione 82, quindi andava bene come ho fatto. Va bene. Critico che andava male allora. Allora, qui abbiamo fatto. Qua facciamo nettare e incrementa la precisione. Vai, mi piace la precisione, l'ho appena detto. Comunque non ho visto se ho parlato con lui. Hello.
questa regione è l'ideale per la caccia. Proprio l'altro giorno ho catturato un magnifico carpetto, ho detto, ma perché e non ce la faccio, sono fatto così. Provocare da professionisti. Un giardiniere al servizio di una nobile famiglia, che tuttavia trova ogni pretesto per lavorare il meno possibile. Dovrebbe curare le piante dell'intera cittadina, ma si occupa solo delle parti visibili. Di conseguenza, i giardini delle case disabitate sono ridotti a vere e proprie giungle. Ma che personaggio strano! Sì. Hai sempre l'iniziativa, ok. Secondo alcuni, in una grotta nascosta nelle profondità della montagna dimora il sovrano della foresta. Grazie dell'informazione. Ok. Ma perché io devo sempre rubare la caramella ai bambini? Me lo spiegate? E le biglie, poraccio. Gli ho tolto il mangiare e il divertimento. Che cazzo gli rimane sto bimbo? Se deprimerà in fretta, insomma. Sì. Un ragazzo di buon cuore, che confonde l'onestà con la mancanza di tatto ed esprime ogni pensiero gli passi per la mente. La sua innocente crudeltà ha portato alle lacrime persino diversi adulti, facendoli guadagnare una pessima nomea. Evviva Shiva! Scusa, grazie Emma, grazie, molto gentile, che cazzo c'entro io? Vabbè, comunque sia, è andata, molti anni fa quel vecchio era un soldato di Ventura, che è diventato sventura, poveraccio, un lavoro come guardia per una famiglia di nobili, si chiamavano Landar, se non sbaglio, ma ora non vivono più da queste parti, è una informazione veramente utile. Eccolo qua, nettare curativo, M. E una casa molto bella, ma molto vuota anche. Qui non posso neanche parlare. Ma io penso che lei stia guardando fiori. Brava. È tanto da fare. Vediamo un po'. Assia da battaglia. Sputata da tutte le parti. Attacco fisico e precisione 6. Difesa 28. Ma sono di bronzo. E bronzio. Per servire come guardia di una nobile famiglia ho dovuto crearmi la reputazione di un uomo integerrimo, ma quando ho fallito nell'intento di proteggere il mio padrone il mio nome è stato infangato. Ma no, immagino che sia normale. Sei fallito. La caduta del casato. Oh, la questa. Ex servitore di una nobile famiglia, non è riuscito a proteggere il suo signore nel momento del bisogno. Con il senno del poi, avrebbe preferito morire con onore, piuttosto che tradire la sua fiducia e vivere con l'anima gravata da un insostenibile senso di colpa. Oddio. Grazie, molto gentile. Oh, finalmente possiamo completare, almeno proseguire la quest. Completare non lo so, perché non mi ricordo. Però sicuramente proseguirla. Vediamo un po'. Vai. Perfetto. Vediamo un po'. Questa città è piena di vita e offre innumerevoli occasioni d'affari. Io vendo materiali grezzi ai rilegatori. Yes. Poi, ultimati i libri, consegno agli studiosi. In effetti non ho mai un attimo di tregua. Praticamente fa corriere, distributore, fa un po' tutto. Va. Bracciale infallibile. Precisione? Di 50. Che è quello che abbiamo. Non sbaglio. Vediamo un po'. Precisione mi sembra. Equipaggiamento. Anit. Precisione più 50. Sì, è infallibile. Ne abbiamo un altro. Beh, fa piacere, dai. È buona come cosa. Ho balbettato, vero? Un pochino. Un mercante che rifornisce le legatorie di materie prime. Si è avvicinato alla professione per contribuire all'attività di un suo amico, che lavora in città come rilegatore, offrendogli i migliori materiali disponibili. Spera che un giorno il mondo saprà apprezzare il valore dei suoi libri. Speriamo. Ok, molto gentile. E questa è fatta. Qui è la quest. Qui è il signoro che è meglio. Sta andando da solo già. Ok, andiamo qua. Arco lungo di precisione. Arco lungo di precisione e al critico, mi sembra giusto, e quello arco critico lungo sarà di precisione, tanto questo sarà, no? Vabbè, comunque è così. Vediamo un po'. Un oggetto nascosto. Un uomo che realizza materiali per la caccia, per quanto sia ancora inesperto, affina le sue abilità giorno dopo giorno, con il supporto del suo
amico Nathan. Ok, questo l'ho letto io. Un oggetto nascosto. Vediamo cosa dice. Proseguendo da questa parte giungerai a una strada con diverse legatorie. Ci sono anche una locanda e una taverna che accolgono gli artigiani locali e gli eruditi giunti a comprare libri. Abbiamo diverse cose. Vediamo un po'. Eccolo qua. Prendendo la voce. Arco lungo da fanteria. Speriamo sia meglio dell'altro, perché insomma sti archi ne sto trovando tanti. Lungo da fanteria. Di solito gli archi lunghi sono molto potenti. Fa un attacco critico e un attacco fisico. Non è che vada a migliorare poi tanto e vada a peggiorare tanto di precisione. Mi sembra un po' un'inculata, però per carità, ognuno fa la strategia che vuole. Io quello che sto seguendo non è favorevole a questo tipo di arco, quindi non lo prendo. Portamonete pesanto. Vendibile presso i negozi. Non si sa quanto, così, sempre molto generico. Ok. Vediamo cosa dice. Nessuno può passare di qui, dovrai cercare un'altra via, ma tu mi stai invitando a nozze, a sfondarti di culo. Un oggetto nascosto. Un uomo che vende gli oggetti in ferro di sua sorella a trafficanti d'armi e affini. Per quanto sembri un fratello sincero e devoto, sottrae di nascosto una larga parte dei profitti per dare sfogo a vizi come l'alcol e il gioco d'azzardo. Madonna che brutta persona. Grazie, molto gentile. Sto cazzo, grazie, molto gentile. Ecco qua. Portamonete vuoto. Beh, immagino perché. Salve, una questa. Adesso vado anche da quello di fonda di culo. Scudo elementale, difesa elementare schivata. Ok. Difesa elementare, attacco elementare 36. Mi sembra che 36 sia un po' poco, però non mi ricordo. Vediamo un po'. Noi abbiamo quello da 116 qui. No, scusate. 42. Però non vedo niente di meglio come attacco elementale, ok. Allora, prima di andare da lui, andrei da lui. Vediamo un po' cosa succede se faccio provoca. Sarà lunga, la faccio un'altra volta, perché qui ci vuole 10 minuti minimo. Potrei farcela, però sarebbe lunga la cosa. Quindi andiamo magari a farla questa e siamo a posto. Vediamo cosa ha da dirci il signore. E anche un oggetto nascosto. Un giovane rilegatore mosso da un profondo amore per i libri. Non molto incline all'esercizio fisico, ha appreso le verità del mondo attraverso la lettura e, da adulto, lavora instancabilmente per produrre gli stessi libri che l'hanno ispirato. Beh, carino. Vediamo che questo. Adesso vediamo anche lo stesso. Questo tomo proviene da una terra al di là del mare. Credo descriva la cultura e le abitudini dei popoli che abitano quel continente. Purtroppo è scritto in una lingua incomprensibile, chissà se esiste qualcuno in grado di decifrarla. E questa è una quest, va bene. Questo lo faremo. Sto perdendo la voce, che può capitare. Andrei qua per vedere se trovo l'oggetto nascosto. Non lo trovo. È qua, ok. A posto. Eccolo qui. Piuma grande. Ma cosa è la piuma grande? Adesso ci guardo e vi dico. Garantisce una modesta somma di denaro in caso di vendita. Va bene, mi fa piacere. Ma ste vendite non posso fare qua. C'è una locanda, qualcosa da vendere qua. Il casino, vabbè, ci guarderò, pazienza. Come siamo messi abbastanza bene. Allora, salverei magari. Adesso nel prossimo episodio andiamo via da qua, perché dobbiamo fare altro. Dobbiamo andare in un posticino molto carino, che dopo vi dirò nel prossimo episodio. Non vi preoccupate, faremo tutto al 100%, tutte le quest, tutto quanto. So che ci vuole tempo, alcune si fanno in più parti, alcune in più fasi. Comunque dobbiamo andare a considerare alcune quest, che abbiamo preso delle informazioni interessanti in questa piccola cittadella. Quindi ragazzi, come al solito vi invito assolutamente a lasciare un like e un commento se vi piace. Mi raccomando, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Per adesso vi do solo Shiva. Ciao ciao!